La caccia ai lupi di Vladimir Vysotsky Sono stremato, ho i tendini a pezzi, ma oggi ancora come ieri sono braccato, braccato. I tiratori, allegri, corrono ad appostarsi. Dietro gli abeti un tramestio di fucili a canne doppie. I cacciatori sono acquattati nell'ombra. I lupi si rotolano sulla neve, trasformandosi in bersagli viventi. La caccia ai lupi, la caccia, ai predoni grigi, vecchi, ai cuccioli. I bracconieri urlano e i cani latrano fino alla nausea. Sangue sulla neve e macchie rosse delle bandierine. I cacciatori non giocano alla pari con i lupi e le loro mani non tremano. Hanno accerchiato la nostra libertà con le bandierine. Ci colpiscono con certezza, sicuri di centrare il bersaglio. Il lupo non può rompere le tradizioni. Noi lupacchiotti da piccoli, cuccioli ciechi, abbiamo succhiato la lupa e con il suo latte anche il divieto di oltrepassare le bandierine. La caccia ai lupi, la caccia, ai predoni grigi, vecchi e ai cuccioli. I bracconieri urlano e i cani latrano fino alla nausea. Sangue sulla neve e macchie rosse delle bandierine. Le nostre zampe e le nostre mascelle sono veloci. E rispondi, tu che sei il capobranco, perché ci avventiamo braccati contro i loro fucili e non cerchiamo di trasgredire il divieto? Il lupo non può, non deve agire diversamente. Ecco, è arrivata la mia ora. Colui al quale sono destinato sorride e solleva il fucile, la caccia ai lupi, la caccia, ai predoni grigi, vecchi e ai cuccioli. I bracconieri urlano e i cani latrano fino alla nausea. Sangue sulla neve e macchie rosse delle bandierine. Ho rifiutato di obbedire. Ho oltrepassato le bandierine. La sete di vita è più forte. Ho solo sentito dietro di me, con gioia, le grida di stupore degli uomini. Ora sono stremato, i tendini a pezzi, ma oggi non sono come ieri. Sono braccato, braccato. E i cacciatori sono rimasti a mani vuote. La caccia ai lupi, la caccia, ai predoni grigi, vecchi e ai cuccioli. I bracconieri urlano e i cani latrano fino alla nausea. Sangue sulla neve e macchie rosse delle bandierine.